I can't slow down, I can't hold back though you know, I wish I could Another ain't no rest for the wicked, until we close our eyes for good Salve a tutti ragazzi, bentornati da Ciccio, ciao Edda Mogrin che fa comperi Fa comperi come sempre, andiamo a salvare London Ma prima prendiamoci il veicolo perché se no ci mettiamo a tre Sali sopra Adesso non lo vedo Velocity Eccomi Ok Andiamo Addetta al cannone Ecco Ti investo Ma quella è la fortezza? Eh credo di si Credo proprio di si, ma il bello sarà come entriamo dentro la fortezza? Dritti per dritti, come vuoi entrare? Ok, scusate Pepe Si si apro il cancello Grande, così Veloce veloce Fermi di o... No Ma come? Sono qui per lo stage ammazzate Bene, bene Mi scendo Sei un cretino No, voglio fare il grande shooter Non puoi fare il grande shooter se ci sto io Torretta dei banditi, attento Ah, mi sta ammazzando Eh, te l'ho detto Come fai a fare il grande shooter? Io non ti vengo a salvare Anzi ti investo No, hai risciato, mi spieghi Ahah, sì, ti investo Oh, ma hai ammazzato L'ho fatta a posta giuro Ah, ok, dobbiamo andare a parlare con... Sì, in un'altra parte della mafia Andiamo Che palle Vieni, vieni, vieni Facciamo la guerra Ti tampono Ti tampono Facciamo la guerra Teee Però così ci sto spendendo You can't fuck Oh, oh, i falchi Eccolo, bravissimi Come fatti a capicare i falchi? Eh, che cazzo È l'unica cosa che vola Andiamo verso il nostro punto Scusa, io mi stavo divertendo E qui dobbiamo andare Eccolo Ahia La discarica Eccola Sono di un livello Belle le texture che non si caricano Che schifo Oddio, questa è Ellie Beh, hai visto? Ama gli abbracci L'omicidio Vedi, è la sorella di Scooter Quello, il meccanico Quello Perché inquadri le tette? Mamma C'ho la tettofobia Bravo Abbiamo parlato con Ellie Ora c'è C'è Praticamente dobbiamo Costruire Una camionetta Identica a quella dei cosi Identica a quella dei bloodshot Vai sei tu Io mi riposo Come? No, dobbiamo andare a trovare i pezzi Idiota Vieni Cosa puttana Sali qua Non c'è tempo per riposare Dove stanno? Non li vedo più Oh, il formigliano reggina Quello la voglio ammazzata Vai ammazzata Bravo Che volo Tu spara Tu spara Ma a chi? A questo Spara a questo Spara a questo Io sparo con la Gatling Ok, adesso è morto Senti, ci serve No, ci serve un altro mezzo Un altro vicolo Dobbiamo tornare giù Ma dove cazzo stanno le camionette? Ma non è perché voglio essere Ma Vorremmo anche andare avanti noi in questo gioco Perché già è lento Ah, c'era un'altra area C'era un'altra pippa E dicono che lui è quello bravo Eccola Eccola Eccola, l'ho vista L'ho vista Ok, ma io giro Perché devi girare così? Mamma mia Spara con la camionetta Sparo Dov'è? Dov'è? Adesso che la prendo Che ti prendo Ti faccio un culo Ribardiamola Tiè Bam Babam E però inseguila E ho capito Ma dov'è andata? Ma tu vola Ma che volo? Vola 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 Perché mi fai fatte cose? Spara Bontele assieme Vabbè Dai Bella Ok Eccolo Ma noi in teoria Siamo a raccogliere ruote Ma cazzo Non ce la vedete scorta C'era mille mila Non lo so Io sto ancora pensando A come posso far salire Ma perché quelli Sanno a guardare ruote Ma che vuol dire? Come faccio a salire adesso? Tu me l'hai detto Buttale Buttale Ma dove cazzo? Scommetti che cado Gio e moro Ma che mori? Ma tu Dai Guarda Batmobile Tiè Sono morto Sei un cretino Era finita la mappa Era finita la mappa Oh Trickshot Ripiamogli le mutande Trickshot Biatch Oh dov'è? Eccola Viè qua Viè qua Viè qua Viè qua Mamma mia Mi sembra di essere su Mad Max Fast and Furious Bello Mad Max Mamma mia Beh L'ho visto Allora Mad Max Piccola parentesi Vai piccola parentesi Secondo me Il copione di Mad Max Sarà stato siano 5 pagine Su un'ora e me Due ore Quanta di film Ci saranno stati 10 dialoghi Che durano siano 10 secondi Abbiamo fatto Andiamoce Oh le camionette Che cazzo Ma poi tutti E ora dobbiamo scappare Ora dobbiamo scappare Ecco A volo Corri per la vita Corri per la vita Ciccio Savo Corri per la vita Aiutami cane No il cazzo Sto qua Aiutami Non c'è nessuno Non c'è Non c'è niente da fare ormai Ma Le due ore Le due ore sono Stanno Le due ore sono Troppo gravi Mi spiace Io devo andare E mi trasformare il culo Sei un pezzo di merda Lo so Me lo ricorderò Dove sei? Guarda il testo Weee Ma fessi cazzo Innamo via Cioè Mi viene a prendere Magari Che mi stanno a sparare No Vaffanculo Vabbè ho capito Dovevo far il super salvadaggio No Sono morto C'è proprio la salvata C'è proprio la salvata No te salvo Te salvo Stai tranquillo Tanto la vedo la tua vita Guarda questa Non sei morto ti dico Non sei morto Userò questo per proteggerti dai proiettili Scendo Le super tattiche Vai Guarda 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 come Sono un pamu Due Ok Andiamoci Oh guido io No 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 Ciao Aspettami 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 Ciao Oddio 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 Sei un bastardo Ti sono venuto a prendere E poi me la c'è qui La faccio finita Sei un bastardo Sei un cretino Non è che sei solo un bastardo Sei pure un cretino Tre ore Per prendere cinque ruote Tre ore È sbloccato la camionetta dei banditi Andiamo E' fighissima questa camionetta Ora ce ne andiamo Oh No lo sai che c'ha sta camionetta Forse Ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha Ci sta Di cavoli Noi scappiamo Bene Siamo due grandi piloti Comunque i marchigi Sono fenomenali Fenomenali Si Ci stanno aprendo Finalmente Salve signori Ci apriti Ma che è l'occhio di Mordor L'occhio di Saur Ah possiamo entrare a piedi Forse Cazzo Possiamo entrare solo a piedi Ok Andiamo Facciamo casino Che cosa succede Ma si è passato il ponte No Si ma forse esce Eccolo Esce un boss Un boss finalmente Chi sei? Boss Bello Bad Mew Bad Mew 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 Mav Maverick Bad Mew E i suoi allegri nani Carini Ok Si potrebbe credo Distruggere lo scudo Credo Io sto facendo del mio meglio Aiuto No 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 Lo prendo Lo prendo Tu scantina a scappare Ah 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 Pizzica Prenditi No Chi è? La granata è da solo Chi è? Basta Chi è? Bastardo Cazzo La seguirò a breve Comunque c'hai un punto D'abilità che non hai messo ancora Lo so Non lo puoi mettere adesso di certo Aspettimi Aspettimi Non muoia Puoi sparare bravissimo Puoi sparare dentro il buro Oh Che è successo? Hai sparato a un barile accanto E gli ha fatto male Che culo Dobbiamo attaccarlo Uno da davanti E uno da dietro Cazzo le strategie finalmente Un po' di cooperazione Io tanto posso cooperare a morire Se vuoi Io me nascondo un attimo Perché c'ho bisogno proprio di Me lo so perso Dio Me lo so perso Eppure è grosso Vai Vai No No Non morire Uh Uh Attenzione Vai vai che è morto Dai che è morto Critico Critico Uh Vai Aia Le cose brutte No mi come striscia verso di me Striscia verso di me Ti faccio un divertimento O se no lo felice Lo eliminiamo Lo eliminiamo Lasciamelo però Lo eliminiamo Lasciamelo Vai Attiro Bravissimo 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 Mamma mia Beh io direi che con la sconfitta del boss E inserimento della chiave Per aprire questo super cancellone Possiamo dare appuntamento al prossimo video Ci diamo appuntamento al prossimo video Mi raccomando Ricordatevi se il video vi è piaciuto Di lasciare un like Commentate Condividete Iscrivetevi al canale Passate anche dalla pagina di facebook Da Mogrini E da Ciccio Ciao È tutto quanto Ciao cari Dimmie dove sei Perché non te voglio rinvestire No io non ci vengo là Non ci vengo con te in macchina Ma io mi fido di te Ciao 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 Ciao